Abbiamo spiegato le nostre vite e non c'è più nulla da fare. Avete sbagliato, ma questo non significa che siete inutili. Sono stato al vostro posto. È buio là fuori. Ora, quello che dovete fare è non mollare la presa. Non siete soli. Nessuno è più solo. Se insisterete, ritroverete la felicità, come è successo a me e a molti altri. La felicità è l'unico dovere. I am sleep in other strange, strange skies Just another mad, mad lady On the road My dreams is bleeding down the railway line I'm just a bad boy I'm just a bad boy Down the road Whoa, whoa Yeah, yeah, yeah Yeah, yeah Oh, whoa Yeah, yeah Grazie All'师